È finito? Oh, mi ero dimenticata. Il travaglio. Non conosco il termine medico esatto, ma... Sta sbadigliando. Santos. Non voglio far farire in sala d'aspetto. Sì, sono qui. Siete qui. Ehi, un attimo. Sì, ti tengo la porta. Grazie, grazie, grazie. Oggi ho visto un bebè venire al mondo. Sono fiero di te. Non toccare. Scusate. Che dolore. Sono Eden. Flood. L'ho fatto solo durante il ciclo. Allora? Non si resta incinta con il ciclo? Cara. Non si può. Siamo state alla stessa scuola. Sappiamo le stesse cose. Ah, and let's go! Ciao, come state? Aspetta, il figlio di un uomo morto. Sì, sì, sì. Mamma single! Potrebbe anche non tenere il bambino. Magari, sai, non se ne sente. Certo, certo. Single! Sai che se non vuoi farlo, non devi farlo? Io ti appoggerò in entrambi i casi. Don, ce la posso fare, vero? Sì. Sì. Ho paura della decisione che ho preso. Era scritto così. È il figlio di destino. Oh, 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 oh! Staking up big love del little girl. Rami al centasi. Pronta? Lago è bella grosso. Oh, cosa? Lei vorrebbe... Sì. Vada. No, vada. Bene. È pronta? Vado. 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 Grazie per la visione!